Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Questa puntata è dedicata ad uno degli ultimi testimoni del Festival di Napoli, Mister Indifferentemente, Mario Trevi. Mario Trevi, all'anagrafe Agostino Capozzi, nasce a Melito di Napoli il 2 novembre del 1941. A 12 anni debutta cantando nelle opere dei pupi del suo paese e a 14 anni inizia a lavorare come commesso in un negozio di tessuti a piazza Nicola Amore a Napoli. Studia canto tra il 1955 e il 1956 con il maestro Attilio Staffelli del Conservatorio di San Pietro a Mael, che lo fa debuttare al Festival del Vesuvio al Teatro San Ferdinando di Napoli. Nel 1958 debutta alla sua prima Piedigrotta, la Piedigrotta ABC, con il brano Nuvole d'amore. Nel 1959 incide sui primi 78 giri con la casa discografica Royal. Nasce il suo primo successo inedito, Si ce la Sammo, che vende 500.000 copie. Nel 1960 partecipa allo spettacolo Bontà di Napoli al Teatro San Carlo di Napoli. Lo stesso anno debutta al suo primo Festival di Napoli. Parteciperà ben 10 volte alla manifestazione, portando a successo grandi canzoni come Ma parlane te, E frenesia, Cara buciarda, Malacatena, Solitario, Ricordo innamorato, Settembre con me, Cunto e lampare. Nel 1963 si aggiudica il secondo premio con Mario Abate con la canzone Indifferentemente, diventata un classico della canzone napoletana. Nel 1966 si aggiudica il terzo posto con Che chiagna fa. Oltre al Festival di Napoli partecipa a varie audizioni di Piedigrotta. Nel 1961 vince il secondo premio al Giugno Canoro della canzone napoletana con il brano Mare Verde di Giuseppe Marotta e Salvatore Mazzocco, cantato con Milva. Nello stesso anno Totò lo invita a casa sua e gli chiede di cantare Malafemmina. Nel 1962 vince il primo premio al Gran Festival di Piedigrotta con la canzone Mandurinata Blu. Nel 1965 effettua la prima tournée in America, esibendosi all'Accademia di Musica di Brooklyn. Seguiranno varie tournée nel corso dei decenni, esibendosi al Radio City Hall di New York, al Madison Square Garden e in altri grandi teatri americani. Nel 1973 partecipa alla Piedigrotta alle Nuove Canzoni di Napoli, con la canzone A strignete a me, di Moxedano Io. Nel 1972 debutta con la canzone di cronaca e la sceneggiata e fonda la compagnia Mario Trevi, portando sul palco 20 spettacoli teatrali. Nel 1977 debutta con lo spettacolo A Pagella, che diventerà film nel 1980. Nel 1981 partecipa al Festival di Napoli e Nuove Tendenze con la canzone O Tesoro, vendendo 500.000 copie. Segue nel 1986 la canzone Alla mia donna. Negli anni 90 inizia a sperimentare nuovi suoni, abbandona il genere della malavita e si dedica alla riscoperta delle canzoni degli anni 50 e al repertorio festivaliero e classico. Nel 1995 è il primo cantante classico a dedicare un album interamente a Pino Daniele. Nel 2010, affiancato dal giovane gruppo dei Luna Bianca, cambia genere musicale e si dedica alla canzone napoletana con suoni dei Balcani. Il Turbo Folk, Napoli Turbo Folk. Nel 2021, in occasione degli 80 anni, il sindaco di Napoli gli dedica la medaglia della città di Napoli per aver portato alto il nome di Napoli nel mondo. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. A leggere il libro Indifferentemente, scritto nel 2021, a visitare la pagina ufficiale di Facebook, la pagina ufficiale di YouTube e il sito ufficiale www.mariotrevi.com.
Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni. Grazie, veramente grazie, a nome di tutta Napoli e di noi cantanti napoletani di ieri. Grazie. Ma parlerete, tutto quanto mi parlerete, m'hanno detto che voi pazzia con cuore mio, e te ne ride me, ma parlerete e non voglio sentire che son che per te l'amore senza amore e solo male mi può fare. No, non ci crede, non mi va bene, non ci crede nemmeno se ho becco, causone più solo non è. Ma parlerete, tutto quanto mi parlerete, ma non sanno che tu sei tutta vita mia e che io amore quando perdo a te. Più solo non è. Ma parlerete, tutto quanto mi parlerete, ma non sanno che tu sei tutta vita mia e che io amore quando perdo a te e che io amore quando perdo a te.